uno oh mio dio oh cazzo che frissi li abbiamo trovato ehi fermati capo ce l'ho qui davanti a me è qui cazzo manda i riparci parca traia fermati dai su dai non non ti vogliamo fare del male vuoi soldi vuoi vuoi denaro non lo so sei tutti i telegiornali amico io non ti ho fatto un cazzo ricordatelo io sono qui cazzo saprò che devo portarmi dietro la pistola poi vuoi vuoi una mano vuoi che scappa indietro ma è indietro la polizia nooo ahahah voglio dire che gli ha percolato il cranio ora frazza ora frappa dopo metterla che fuori puoi rivivere ma